Ecco qua il Milo Dei qui, Telgate, guarda qui, guarda chi c'è vicino, beccasso io beccasso il Campiù del Mont che vi si Campiù del Lec, altra roccia, Campiù del Lec e provincia Campiù del Bergamo, Steve Garden, la Campiù del Mont, così che speriamo No, no, ce l'abbiamo Poi per noi la roccia che a te Milo, Milo lì nell'angolo, rocciosi, andiamo a fare l'intervista, vieni Intervista, roccia, guarda che, grande e roccioso, fulgido Roccioso, il secondo Che Milo, che Milo, da qui i rocciosi Qui grande avvenimento in Telgate Grande avvenimento, da qui i rocciosi, eccolo qui Milo in terra, in terra aerobica Il grande Milo in terra aerobica Steve Garden, grande roccia, champion world, the best Milo Qui, Giappone, Tavico, Italia Grande rocciosi, grandi rocciosi Aspetta qua, ho messo il cassetto Steve, Steve Steve, roccia, rocci Rock, rocci, rocci Rock, rocci Rocky Balboa Grande roccia di Milo che lui Grande Gerard Dix Roccia di Bergamo quinta, ed è il salvatore Gerard Dix, dove l'è? Gerard Dix Gerard Dix Veri, grande, molto, molto, grandissimo, tre grandi. Domanda a quel signore qua, vieni, vieni, scusa, vieni qua. Diggi qual è il posto mio.